Mi piace l'Africa Manteniamo le distanze 3, 3, 1, 8, 1, 9 Basta Maria, io escio Stupido Zuccone Non metterti a piangere perché scherzavo Non so che domanda fare in caso ti tolgo 40 secondi Fai dire a Winnie Io sono giapponese La water Sembra che hai il rossetto Faccia sexy Winnie Ciao Alessia Tieni Winnie Tienilo sotto l'ascella finché non suona Vengo dalla Toscana Quindi centro Italia Mi dispiace Ma perché non fai delle canzoni Dove canti con i commenti dei tuoi iscritti Ma questa è un'idea geniale Non ci avevo mica mai pensato Ciao Feelers Benvenuti sul mio canale Io sono Phil E questo è un nuovissimo Winnie Legge Risponderò in un minuto Alle domande più interessanti Che avete lasciato nei commenti Del precedente Winnie Legge Siamo pronti per partire Ma prima lasciate un bel like E attivate la campanella delle notifiche Ciao fin fu Ciao statue chat E attivari Ciao Patro